Ciao a tutte ragazze, bentornate! Oggi border nail art, comunemente chiamata nail art bordata. Seguite il video tutorial per capire come si fa questa nail art. Dopo aver steso una base trasparente per proteggere l'unghia naturale, stendiamo su tutta l'unghia uno smalto bianco gesso coprente. Con lo smalto bianco cerchiamo di avvicinarci il più possibile alle cuticole e ai lati dell'unghia. Adesso mi allontano più o meno di 2 mm dalle cuticole e vado a fare due passate di smalto nero. Adesso andiamo a bordare il lato esterno dell'unghia, sempre con lo smalto bianco. Ho applicato uno sticker per rendere la nail art più carina e fashion. E infine ho passato uno smalto, un top coat per fissare il tutto. Ragazzi, la nail art è completa. Fatemi sapere come al solito in un commento cosa ne pensate di questa nail art, di questo nuovo nail trend per quanto riguarda l'estate 2012. Io vi rimando al prossimo tutorial di nail art. Se vi va, condividete il video, aggiungetelo nei vostri preferiti. Un bacione e alla prossima nail art. Ciao! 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 Grazie a tutti.